In nome della legge e per i poteri che mi sono stati attribuiti, dichiaro che siete marito e moglie e quindi uniti nel matrimonio. Amore mio, mi sembra di aver vissuto questo momento mille volte, lo diciamo così spesso, no? È proprio così. E tu sei davanti a me, io non riesco a immaginare niente di più bello in questo mondo. E questa è la verità. Non conosco niente di più bello in questo mondo. Sei allo stesso tempo così forte e insicura, sociale e introversa, elegante ma anche selvaggia. Sei profonda ma sei anche spontanea e naturale. E non lo dico per dipingerti come perfetta, perché nessuno è perfetto. Però ogni singolo aspetto di te incanta i miei sensi. Ogni singolo aspetto. I tuoi occhi, i tuoi capelli, il tuo corpo, il tuo profumo, ogni cosa di te veramente mi incanta. Il punto non è che sei perfetta, il punto è che sei perfetta per me. Come fossimo due tasselli di un puzzle che stanno finalmente trovando il loro posto. Amo la tua umiltà, anche se tu la fraintendi con insicurezza. Amo la tua anima sognante, anche se tu la fraintendi come essere un po' naif. Amo la tua saggezza, anche se tu la fraintendi come malinconia. Amo te, amore mio. Voglio vivere una vita entusiasmante con te. Veramente trasformando quella monotonia della quotidianità in un trampolino di lancio per quello spazio infinito che ci chiama ogni giorno della nostra vita. E tu sai di cosa parlo. Con te voglio danzare tra le montagne, voglio esplorare luoghi incantevoli, voglio cantare alla luna. Voglio viziarci di ogni capriccio, voglio fare l'amore, voglio mangiare sushi, voglio meditare nelle grotte, voglio cambiare il mondo con te. E ti prometto che farò tutto ciò che è mio potere sempre per darci la vita che desideriamo vivere, così come la desideriamo vivere. E ti prometto che non smetterò mai di sognare con te, perché è la singola cosa più importante in questo mondo. E alla fine dei nostri giorni ci guarderemo indietro e sapremo di aver vissuto una vita straordinaria, perché questo, dai, è il nostro "e vissero felici e contenti". Lo è, in tutte le vite della nostra vita. Sei arrivato nel momento in cui avevo abbandonato l'idea che avrei potuto avere qualcuno al mio fianco in questa vita. E contro ogni probabilità, nonostante qualche tentativo di fuga e piccola resistenza iniziale, dopo un figlio meraviglioso e già incalcolabili esperienze insieme, eccoci qui, più uniti che mai. So che ciò che provo è la sensazione che i grandi poeti ed artisti hanno provato a descrivere con le loro opere tutta la loro vita. È un amore vasto, è misterioso, che ha un'intelligenza tutta sua, spoglia di qualsiasi logica o senso che la mente potrebbe mai dargli. È qualcosa che ci contiene, ci sorregge, ci muove, ci guida. E non è propriamente nostro. È come una benedizione che è arrivata e noi abbiamo scelto di starci dentro. E per quanto questo amore sia così avvolgente, curativo, stabile, profondo, che mi ha permesso di ammorbidire finalmente così tanti parti rigidi di me,
A volte questo stesso amore svela le mie resistenze e le mie ombre più grandi. Ma anche in quei momenti difficili sei qui con me, a tenermi per mano, con la tua presenza sempre amorevole, sempre salda. Adoro osservare come sei unico nei tuoi modi di fare, nei tuoi rituali quotidiani e godere delle piccole cerimonie che fai per me ogni giorno. Dal testimoniare quanta cura metti in ogni tua parola e azione in qualsiasi circostanza in cui sei. Al notare la saggezza di tuo padre, mio grande maestro, incarnata dentro di te. Per non parlare dell'incredibile padre che sei, il nostro piccolo Ravi. Ogni tanto vengo sopraffatta da visioni del giorno in cui saremo vecchi. Ci guarderemo con le rughe sul viso e con un sorriso che racconta la gloria di tutta la nostra storia. Mano nella mano, sulle nostre sedie a dondolo sul portico della nostra casa da qualche parte nel mondo. E guardare il sole che cala, con la certezza nel cuore che abbiamo vissuto una vita degna, sublime, lasciando un'eredità incredibile di cosa si può creare quando ci credi. E poi mi ritrovo a piangere ininterrottamente con questa sensazione nel cuore mentre mi trovo in un autobus o un aereo o ovunque io sia, la gente mi guarda stranita, ma io mi sento realizzata e fortunata. Ti prometto di stare sempre al tuo fianco, di continuare a supportarti con devozione, a celebrare il tuo grande cammino di realizzazione. In qualsiasi forma mi sarà dato farlo. Ti prometto di prendermi sempre cura di me, di raffinare le mie qualità e smussare i lati che sono ancora rigidi, affinché io possa sempre dare il mio meglio a te e alla nostra preziosa famiglia. Thank you.